Ancora un'altra volta, vai! Pescia e muta al fuoco Flapio e crocia Batte le rotazioni, go, bene Voi passate le mani, volta Passi taglia, vedi, salta fuoco Vedi, con prescia, vatti le aiuti Vedi, prendi e tira Vedi, volta Passi taglia, guarda sotto la palla Guarda sotto la palla Camminato, attacca Batte le rotazioni, prendi e tira 3, 2, 3 Consegui